Se non vuoi un pasto bilanciato, A metà pomeriggio la testa nel frigo! 3 pasti, colazione, pranzo e cena, dovrebbero essere sufficienti per gestire la tua fame durante il giorno. Se questo non è così, probabilmente non sono bilanciati. Il mio consiglio è quello di rivalutare il bilanciamento del pasto, inserendo proteine, grassi e carboidrati. Se invece ci troviamo in una situazione in cui dobbiamo per forza tamponare la fame, optare per frutta secca e frutta fresca. La frutta fresca sempre associata alla frutta secca, questo per gestire gli zuccheri presenti nella frutta fresca. Questa associazione ci aiuta ad evitare i cali di energie subito dopo la merenda. E tu la merenda la fai?